Ai, che funesto giorno. Qual penoso momento per una madre avvicinarsi io sento. Colmi di duol mi sembrano gli oggetti. Odo sospiri e pianti in terra, in cielo. Dove? Dov'è la gente lieta che prima qui vedeasi d'intorno? Dove quel dolce zefiro che il viso lambia soavemente? Ai, che financo è di tristezza l'aura portatrice! Arsi, sfrondati gli alberi, portano orrore al sen, tale mestizia, mestizia intensa, che mi parla al cuore, quel presagio mi dà. Che mi rechi a mente, madre mia? Da mille spade ho l'anima trafitta, ho il sangue freddo al mio Gesù pensando, e scorro l'ore triste, lacrimando. Sento del cuore mio l'affanno interno. Oh madre, consolarci può sol l'Eterno. Oh, dove andate, sconsolate donne? Se di terror, di morte, risuona oggi Sionne. T'appressa a me, gentile pia donzella. Del mio Gesù, qual mi dai novella? Del tuo figliol. T'appoggia a me, signora. Il dover te lo dir quanto m'accora. Per il dolor le labbra ponno muoversi appena. Ecco, piangendo vien Giovanni. Oh madre, colma di martir, d'affanni. Giovanni, tu che sei il discepolo prediletto, tu che hai posato il capo del figlio mio sul petto, deh, tu solleva l'egro spirito mio. Un cuor che geme non può dar conforto, e invece di recarti un po' di bene, io non faccio che aggiungere altre pene. Il santo frutto del tuo puro seno pender presto vedrai dall'aspro legno di dura croce sul Calvario monte. Questa fu la sentenza dell'ingiusto pretore per secondare le malvagie voglie dei fieri accusatori. E se qui tardi, tu lo vedrai condotto infra demoni infami al luogo del patibolo. La croce, ahimè, gli grava le spalle afflitte e sante, e mal si regge sopra il pietremante. Oh, mia benigna madre, ascolta il suon della funesta tromba. Or tu lo vedi. Ah, madre, per lui più dei chiodi faranno i guardi tuoi che il cuore feriranno. Questi è Gesù Nazareno, re dei Giudei, che è stato condannato ad essere crocifisso per aver asserito essere figliuol di Dio e sovvertito il popolo dall'osservanza della legge mosaica. Empia voce, sentenza fiera e ingiusta che condanna l'autor dell'universo. Thank you.
amato figlio, delle mie luci, luce, anima, sangue mio. Cade di nuovo, dal gran peso oppresso. Ebbene, di riposargli sia concesso. Anzi, in quell'orto va, dal Cireneo. Fallo venire ad aiutare il reo. Che fine acerba, o figlio, della tua vita sostener dovrai. Allontanate, soldati, quell'indegna che geme. Ah no, che morir possa al figlio insieme. A me si dia la croce, io la porterò. Se non fossi tu donna, ti romperei qui l'ossa. Ma dite voi, se abbandonarlo io possa. Non fia che t'abbandoni la tua madre dolente, o caro figlio. Per lui morir voglio. Su, via, crocifiggete me per lui, e per il mondo spargasi la voce: Maria, per il suo figlio, è morta in croce. Da freno al pianto, donna. Ritirati in disparte, né trattener della giustizia il corso. Come volete voi, che io non mi strugga in pianto. Se ad uccider portate il caro figlio, pietà, pietà vi muova di me, sua madre afflitta. Sei sì malvive, oppresso dal tormento, vivrà fra le mie braccia un sol momento. Ma taci, che mi annoia udirti più. Andiamo, non si dilunghi la morte di Gesù. Ecco Giamalco col villan che viene. Non più ripulse. Svelto, muovi il piede. Vieni qui. Metti la croce sulle spalle ed il calvario. Prendi tosto il colle. Deh Longino, se in te regna pietà, concedimi che io possa asciugare la sanguinosa faccia al mio Signore. È ben ragion, Misandro, che all'afflitta non si neghi la grazia. Signore, gradisci questo estremo ufficio della tua serva, lacrimosa e mesta. Rasciuga i larghi e tiepidi sudori che grondano sì spessi dal santo volto affaticato e mesto. Oh, a che scempior ti porta la crudeltà di questa fiera gente? Gesù benigno, oh, duolo alto e profondo. Da fine, donna, a questo piagnisteo. Soldati, al monte. Svelto, Cireneo. Grato mi giunge il tuo favor, Veronica, l'alto mio genitor, del ricompensi. E sappi ancor che in questo picciol velo la mia riconoscenza, l'amor mio, ti svelo. Soldati, queste donne si allontanino a forza. Ben mille dolci baci, o caro velo, tesoro di quest'alma ti imprimerò. Saranno i miei sospiri vento soave, e tu, velo, sarai la vela ond'io felicemente condurrò la nave di quest'alma dolente al porto eterno. Dolce memoria e dolorosa insieme. Ma che vedete? Occhi mortali e molli. È qui rimasto il santo volto impresso. Oh, gran virtù onnipotente Dio, beato lino in cui del Redentor
la sanguinosa immagine si vede al vivo, lineata e pinta, non già per opera di pennello illustre, ma dallo stesso volto che fu pittor, che se medesimo impresse. Fosse stato il mio cuore questo gentile e avventuroso velo, oh, come in esso si vedrebbe inciso questo celeste viso, che quantunque eclissato e senza luce vince di luce il sole, il paradiso. De, per pietà, chiudi quel vel, sorella. Voglio arrivare, anime pie, lassù, presente all'olocausto, esser degio del figlio mio Gesù. Sostenetemi. Andiamo.
Ecco appeso il Nazaren sul tronco. Tragga nell'urna l'arte sua, quel finto sermon pietoso, il simulato volto. Spento l'ardito, soppresso il moto popolar, la regia ritorni infin nella sua calma. Stanca dai detti accorti di quest'uomo, sommossa, ribellata era Sion. Sognato nume, con falso zel di immaginario culto, qui soccombi, di fole autor. Rispondi, dimmi, dove son, Nazareno, quei segni che i consoli, i tribuni, il popol tutto vide in Betania oprar? Ove mai stanno? Lazzaro in vita dov'è? Dove al tuo cenno sulle mense di Cana l'acqua cambiata in liquor? Chi mai, con pochi pani e pesci in Bazzaida, saziò la fame delle turbe digiune e avide genti? Di Tiberia del mar muto lo stassi stabile ai piedi tuoi? Parla, parla, mi narra. Chi sciolse per te libera la lingua ed ora qui non osa favellar? Chi aprì le ciglia prive di luce del cieco nato nella piscina di Siloe? E chi? Chi in Decapoli aprì le orecchie e sciolse la lingua al nato infermo? Come? Co tanti segni al balenar svaniron. Spopolata Decapoli e Giudea, insana plebe ognor sempre inquieta, non curando l'onor di Dio, di Roma, si levava ribelle per tuo volere. Or essa grida, grida e t'accusa. Scendi, scendi dal tronco, o vediam. Vediam se mai qui viene a liberarti Elia. Ecco il bello tuo gran far. Il vero, al fin si dichiarò, degli avi tuoi. Ecco la regia, Nazareno. Iddio, che gli avi nostri tolse dagli egizi ceppi, non lasciò lì mai, mai in abbandono. Or dunque, dove son, Nazareno? Dove sono quelli che ti seguian festanti e ti acclamavan Messia? Ove mai stanno? Se sei figliuol di Dio, scendi. Scendi dalla croce. Ah, ma che ridico mai? Di gisma e disma, dai miei ministri il crurifragio è fatto. Tolti dalle croci quei rei malvivi, a quest'ora saran pasto di belve. Or ecco il duro tronco in cui sol pende il Redentor Messia. E braccia, e gambe, e le ginocchia or voglio che siano a costui troncate e spezze. Indi gittarlo dalla croce infranto nel burron dei cadaveri, insepolto. Tosto l'oncinta avanza. Il cenno esegui. Oh Dio, che miro io mai. Maestro. Nazareno. Padre amoroso, in quale stato ridotto sei? Figlio, di me parte miglior. Dunque, ti trassi da tanti rii perigli per serbarti a questa fin crudel. Io manco, io mor. Pietosa madre, non smarrirti. Non più, tacete alfin! L'estolto pianto, il singhiozzar mentito, mai troncate! Stanco già son di un sì garrir funesto. Iniqui, imbelli, e mai finite, mai! D'intorbidar la pubblica quiete. Sordi al rigor delle nostre leggi, sordi agli esempi di giustizia siete! Con quel corteo funebre e dolente che si pretende mai, a che si mira? Io veggo e vi conosco troppo per dubitarne ancora. Arma possente in voi è il pianto, e impietosir la plebe sciocca e stolta insiem da voi si intende, onde formar seguaci e contro il trono rivoltarla all'istante. Ma ben io, qual nebbia al vento, vostre mire audaci tosto sparir farò e cambierà.
cambierà il vostro finto duolo in duol verace. Longino, per ora questo suol ribelle che i figli di Israele turbar s'attenta sia disperso. Se poi qualcun di loro osasse o ardisse spingere innanzi sue vedute inique, qual seduttor, qual pubblico nemico, sul legno infame spiri l'alma ria. Per pietà, Misandro, ascolta. Senti il pianto, il duol che le nostre alme accora. No, non è finto ad arte, è molto meno a ribellione intento. Egli è il tributo unico e solo che deve il nostro amore al Nazaren Gesù. Misandro, vile ti morda addolorata gente, ad un eroe tuo pari mal si addice. Io voi temer? voi che neanche siete degni dell'ira mia. Vili, codardi. Quindi l'ira e il timor usi a vicenda per aggiungere al duol lo spregio e l'onta. Mal pensi, Misandro, e in ciò ti inganni ancora. Il nostro stato è tal che non ammette altro peggiore. Alfin, a che veniste? Se opera indegna non covate in petto, perché non siete nei vostri tetti a piangere rimasti? Opera pietosa qui ci trasse, Misandro. E quale? Quella di sepoltura dare al sacro corpo del Nazareno. Iniqui! E dirmi in faccia il rio disegno ardite! No, non è il rio, Misandro. Egli è pietoso, sacrosanto dover che ognuno debba agli estinti prestar. E che Pilato per questo foglio a noi ne è permesso. Ardo di rabbia. E come? Quando? Leggi. Eben, del Galileo il corpo esangue sol concesso viene. Vediamo se egli lo sia. Longino, il ferro acuto immergi nel suo petto. Oh Dio, qual fiere barbaro comando. Non vedi il figlio mio pallido e sangue che la vita lasciò sul legnorio? E vuoi tu dunque incrudelir spietato su un cadavere freddo? Tu non sai che piomberà vibrato il fiero colpo sull'afflitto mio cor. Deh, per pietà, non aggiunger quest'altro ai tanti affanni che crudelmente straziano ad una madre il senno. Guerrier, deh, senti. Di quel sangue innocente pure santo, guardati d'imbrattar le mani e il ferro, che in difesa del trono della patria solo impiegar tu devi. Opera sì indegna, a te non si conviene. Se sensibil cor alberghi in petto, non ubbidire, risparmi il colpo, arresta. Qual furia estrema t'agita e t'incalza, e qual d'umano sangue, ardente sete, ti strugge e ti divora. Il Nazareno, il dolce mio Gesù, mio bene, mia vita, che mai ti fece che si fiero odio, sdegno e rancor per lui dimostri? Così ricambi tanti benefici onde colmò tutta Israele. E poi sazio non sei di averlo in croce affisso, lacerato, trafitto. Se pietà il tuo cuor non sente, eccoti il petto mio. Strazialo pur, spingi, immergi quel ferro, appaga l'odio tuo brutale. Donne, tacete pur! I vostri detti punto non curo o ascolto. Compassione, pietà, sentimenti, affetti sono stranieri a questo cuore. Il furor mio non conosce più limiti. Longino, perché silento esecutor tu sei degli ordini miei? Perché? Così ubbidisci. Quanto è fiero costui. Misandro, io ben vorrei i cenni tuoi di buon grado eseguir. Sol mi trattiene, vedendo il Nazareno pallido, estinto, per cui ravviso inutile il mio colpo. Più nel cor l'ira m'accende.
quel ferro senza indugiar, immergi nel suo petto. Ebben. Ferma la man! Sospendi! Il nome non d'acquistardi, inumano e indegno. Drizza il colpo, Longino! Eccomi pronto. Valenzano furor, così ardir ti face mai, crudel. Morir mi sento. De, non smarrirti. Vedo, io vedo. Perdonami, o Cristo, vero Dio ti confesso. Ciel, che miro. Vedo. Io vedo, Misandro, ebrei, quale luce mi rischiara la vista e mi ravviva. Clementissimo Dio, oh, tu mi desti nuovi sensi nel cor. De, tu perdona, perdona il povero Longino, quel sangue tuo che pietoso toccò la mia pupilla. Fa che lavi, o Signore, la macchia orrenda che mi fede incida. Che, Longino, che fai? Alzati, indegno. Non sia pur ver che affascinarti fai da pretesi portenti. Oh, Dio, Misandro, non è falso il prodigio. Guarda, guarda, e lascia che l'autor ne adori e ottenga l'alma mia quella vista che orora ottenne il corpo. Pietoso Redentor, vero Messia, ma vedo dell'error. Un ingrato io fui, ma più non sono. Perdono chiedo del mio fallir. Mi piacque vederti punire, darti l'amara bevanda offerta alla tua sete, udirti nell'estrema agonia, chinar la fronte, esalar la grand'alma. Poi, dal costato, aperto dal mio gesto insano, dalla larga ferita il sangue uscì per lavarmi le colpe. Dura sentenza agli ostinati ebrei! Tenerezza, pietà, sentimento, qui mi stringo nel cuore. In questo punto penso, scelgo, mi pento. Adesso intendo, offeso mio Gesù, la tua possanza. Dammi che io veda. Ciel, che miro. L'occhio, rianimato, è già di viva luce. E come? Come? Non può natura. Oh, Dio. Qual dubbio orrendi mi squarciano a vicenda il cuor. Forse, forse egli sarebbe il figliuol di Dio. Quale spettacolo truce agli occhi miei si rappresenta? Agghiaccio, tremo, qual caligine densa il cielo ingombra. Di nero ammanto il sol si copre oscura. Ovunque giro il guardo, ah, vista atroce. Trema, s'apre la terra, la natura in disordine e sconvolta. Oh, Nazareno, tu... tu sei il promesso Messia, il Redentore, il figliuol di Dio per la cui morte la natura freme. Figlio di Dio, tu sei. Dunque, io crudele, io che t'ho morto, deicida sono. Dove fuggo?
Dove i miei passi porto? Dove mi nascondo? Mi perseguita il cielo, s'apre la terra a me dinanzi, ahimè! Dove vado? Dove? Dove? Hai tu i piedi, mio Dio. Peccai, Signore. Peccai, è vero. Il mio delitto è grave. Ma so che è maggiore la tua bontà. Perdonami. Perdonami. Che il mio pianto, misto col tuo sangue sparso, possa lavar l'orrenda macchia del mio fallo infame. Melcangia, oh Dio, questo cuore da rio perverso, in cuor sincero e puro. Fa che io t'ami, Signore, che io t'adori, e ricambiar io possa l'irritata giustizia con l'amore. Cesso, tenera madre, di dar libero sfogo ai tuoi sospiri. Sopisci, affrena ogni angoscia e dolore. Tergi dagli occhi tuoi il mesto pianto. Il ciel di già dà termine ai suoi tormenti. Già la sanguinosa, tragica scena dell'amabile figliol tuo si chiuse. Or che rimane il riguardo a lui. Compiersi il rito funebre e onorata tomba dare alle sacre spoglie. Pilato va consente. Urna giace colà, leggiadra, incisa da man maestra, ove nessuna vittima fu posta mai. Questa al divin corpo del figlio tuo consacro e dedico. Tale è il mio voto, e ognuno orde sia, che presto sia deposto nell'urna mia. Pur schiodarlo vorrei, il santo corpo con balsami odori unger desio, ma l'accostarmi è ardire. Tu, genitrice, lo sai quanto tremasti prima d'averlo in seno. Che far de Gio, misero peccatore? Sì, sì. Se dite voi così, diletti amici, unici rimasti, compite l'opera e permettete all'afflitta madre abbracciarsi col figlio ancor, pur se morto. Orsù, porgete, amici, gli strumenti alla fascia. Nicodemo, la man sinistra scende a dischiodar. Compisco il cenno. Figlio, figlio mio. Peccatore ostinato, al fin gioisci. Mira, dee, mira il mansueto agnello, dei santi il santo, il giusto per essenza, che per liberarti dall'antica sentenza di morte eterna, qual malvagio reo, di sangue intriso, il sen squarciato, i piedi e le man trafitte, di acute spine trapassato il capo, pente da un legno, in mezzo agli assassini, in sé addossando dei tuoi delitti il peso. Qual vittima si immola al divin padre? Vedi a qual segno il tuo Dio ti ha amato, e tu non cessi di oltraggiarlo, ingrato. Anzi, rinnovi con i tuoi misfatti ogni ora l'offesa a chi soffrì, crudi martiri, che più ti resta insano. Se sua morte a imbietosir non basta, il fiero cuore che tu alberghi in petto
altro più non ti resta che appressarti a quest'arca e il cuor strappargli. Se non credi che anguste siano sue piaghe e il corpo sangue non afflitto ancora, vieni, lacera pur, le inique mani distendi per strapparlo peccatore, e con qual cuore ingrato ad oltraggiarlo puoi così seguitar? Deh, volgi gli occhi a sì pietosa e sanguinosa scena, guardalo pur, fra tormenti e martiri, già spirante per te, e con flebil voce parmi che dica: peccatore ostinato, qui mi ridusse al fin il tuo peccato. Oh, troppo crude e fortunate spine che sull'augusto capo d'ignominia voi foste corona, deste lutto e riportaste onore. Oh mio tormento, che fate, occhi miei? Perché due rivi a sì tragedia amara col vostro lacrimar voi non formate? Mirate, deh, mirate la corona che per farvi nel ciel sempre beati trafisse di Gesù l'augusto capo. Che spettacolo funesto si rappresenta innanzi agli occhi miei. È questa la corona che il capo trapassò del figlio mio con tanta crudeltà. Ah, vi conosco, spine. Giovanni, il sacro piede incomincia a dischiodar. Son pronto all'opra. Sacre piante, divini piedi, voi che correste per aspri monti e selve per rintracciar le pecorelle erranti dell'umana natura, come a questa sventura, dopo lungo camminar, ridotti siete. Questo è il vostro riposo del troppo faticar. Questo vi diede dunque premio spietato per riposarvi, il peccatore ingrato. Oh mio dolce Gesù, questo succede alla vostra pietà, grata mercede. La riconosci tu, mondo insensato, quella destra possente che con tre dita il peso sostien del globo e che da un cenno nell'azzurrine del ciel volte distese le brillanti sfere lanciò nel vasto etereo vuoto. La riconosci? Ecco la man terribile che dalle nubi il folgore invocato vibra e fa tremar la terra. La riconosci? Questa man benefica che di gigli e di fiori riveste i campi e nutrimento e vita compartisce ai viventi e di favori arricchì mentre ella visse dell'ingrata Israel la stirpe eletta. Mirala or fredda, insanguinata e smunta, ma verrà il tempo in cui di forza armata dispiegherà il suo poter sovrano. Allor dei cieli vacillar io miro, colonna adamantine, gli elementi sparir, fuggir le stelle. Fuoco divoratore brucia già da ogni parte e fumeggiante globo di nubi la venuta annunzia dell'uomo Dio. C'ha il vecco dei cherubini sull'ale con maestà assiso. In quel giorno al trattenuto sdegno lascia libero freno, alza il possente braccio fulminatore che i suoi nemici distrugge, abbatte. Chiunque tu sei, mortal, pensa di questa invitta destra al potere infinito e ti sovvenga. Se dei falli tuoi pentito
questa mambrodigia ti benedirà, di gloria cinto ti innalzerà, e in quel sì fausto giorno, nel beato del ciel ti darà ampio soggiorno. Thank you.
Figlio, esanime figlio, vieni, vieni nel cor dove prendesti lo spirito vital. Chissà potessi col sangue del mio cuor tornarti in vita. Supplite il resto voi, o mie pupille, di quel che manca alle mie labbra e al cuore. Esprimete col pianto il gran dolore. Allontana, Giovanni, il mesto ufficio delle donne dolenti. Nicodemo, or si faccia che il maestro con sollecita cura trasportato sia in sepoltura. Perfido peccatore, la sua possente mano più non sperar di rivedere all'aspro e duro legno affissa. Trafitta più non sarà, sciolto or giace e sciolta ancor la vedrai, per sempre, per punire le colpe. Se il sangue che versò per liberarti dei tuoi peccati fu sparso in vano, condannato sarai da questa mano. Se dal di lei potere or non temi, ed a sfuggirla sol pensando vai, paventa, o peccatore, ti arriverà ben presto con decreto inviolabile ed eterno. Ti chiuderà per sempre nell'inferno. Rammentati perciò, rammentati e trema. Questa ti giudicherà nell'ora estrema.